Io non lo conosco l'assessore Marcato, spero, mi auguro prima o poi di conoscerlo. L'ho visto in fotografia, insomma, una persona alta, grande, imponente e quindi mi auguro che magari avremo l'opportunità di parlare prossimamente. Sa, giudicare le persone o comunque dire qualcosa di loro senza conoscerle è sempre brutto. Torna in Veneto per la prima volta da vice di Matteo Salvini, il generale Roberto Vannacci, e puntualmente non si scompone né in volto né a parole alla domanda sui mal di pancia nella Lega seguiti alla sua nomina a vice segretario federale, se già non fossero bastati quelli per la sua candidatura alle elezioni europee. Proprio da europarlamentare incontra a San Donà di Piave il territorio, gli artigiani, ricorda l'ampio consenso raccolto in Veneto, 73.000 preferenze, e per le regionali d'autunno non ha dubbi su chi debba esprimere il candidato presidente del centrodestra. Il Veneto è stata una regione governata benissimo dalla Lega e quindi ritengo che il consenso ci sia e ritengo che la leadership della Lega debba essere riconfermata. Sono qua anche per questo, sono qua anche per portare ottimismo e per tastare il terreno, no? Facciamo lo shaping of the battlefield, la conformazione del terreno di battaglia per le prossime regionali. Terzo mandato, questione superata, le norme in vigore vanno rispettate, taglia corto Vannacci, e modificarle sotto elezioni saprebbe di provvedimento ad personam. Zaia governatore ha alzato l'asticella, aggiunge chi verrà dopo di lui dovrà tenerne conto. Sulla tanto dibattuta lista Vannacci a sostegno del candidato presidente dice e non dice. Fa parte della sorpresa, che è un'arte, diciamo è un principio dell'arte della guerra e quindi insomma non gliela svelerei oggi. Sicuramente la strategia della Lega è quella di ottenere il maggior risultato possibile e diciamo, la maggiore efficacia possibile. Quindi ci riuniremo, stabiliremo quali sono le tattiche e le strategie vincenti e poi passeremo in fase condotta.